Buonasera telespettatori, buonasera e ben ritrovati con 20:10, l'approfondimento quotidiano con le notizie, i grandi fatti, gli eventi del nostro territorio. Questa sera, come ormai da qualche settimana, il sabato, andremo ad affrontare l'argomento degli alpini nell'attesa di questo grande appuntamento dal 12 al 14 di maggio con la Dunata del Piave. Un ringraziamento agli ospiti che sono intervenuti qui con noi questa sera, il sindaco di Treviso Giovanni Manildo, buonasera. Buonasera sindaco, e il generale Renato Genovese, cerimoniere della Dunata 2017 e membro del COA. Allora, buonasera generale, allora ormai dicevamo è partito il conto alla rovescia, meno di un mese a questo evento così importante, così atteso dalla città di Treviso, dalla Marca intera, ma non solo. Generale, a che punto siamo con l'organizzazione? L'organizzazione è nella fase finale, è un anno che ci lavoriamo, lo sappiamo tutti, ormai tutte le attività, sia quelle operative sia quelle logistiche, sono arrivate alla fine e quindi noi ci aspettiamo che l'evento abbia il massimo successo. Chiaramente, come ogni evento, nonostante tutta la preparazione che possiamo aver fatto nella maniera più accurata e dettagliata possibile, c'è sempre un po' di ansia, un po' di timore, perché ci sono degli aspetti che possono cercare di trovare in noi delle preoccupazioni. Noi siamo pronti, il primo evento che ci sarà prossimamente è il giorno 20 con la presentazione ufficiale e la conferenza stampa che verrà, che è una tradizione anche quella della Dunata, e da lì si parte. Ecco, quindi insomma l'organizzazione messa in piedi dal COA ormai è ultimata, sono stati ritoccati o si stanno ritoccando insomma anche gli ultimi dettagli, un'organizzazione così imponente, una macchina imponente, sindaco, quella che si è messa in movimento per un evento che dicono insomma le stime dovrebbe richiamare in città quasi 500.000 persone. Treviso come si sta preparando a questa pacifica invasione delle penne nere? Beh, Treviso ha una gran voglia di Dunata, sicuramente c'è l'entusiasmo, c'è la voglia di partecipare a questa grande invasione delle penne nere. Da una parte quindi c'è questa attesa, c'è anche la preoccupazione per il fatto che 400.000, 500.000, tutte le persone che verranno alla Dunata, che si riverseranno sulla nostra città, qualche preoccupazione da parte dei cittadini la porta. Devo però fare i complimenti al COA, al generale Genovese, a tutti gli alpini che stanno lavorando veramente con professionalità e con passione all'organizzazione di questo evento, non lasciano nulla al caso, e quindi anche nei prossimi giorni daremo alla città le informazioni sulla viabilità, anche che abbiamo già dato, però le ripeteremo sulla raccolta rifiuti, quindi i modi per poter vivere la Dunata in modo tranquillo anche per i cittadini di Treviso. Devo dire però che le persone, gli alpini che sento, sono tutti in attesa appassionata di questo evento incredibile che, ricordiamo, la 90ª Dunata del Piave, centenario della Grande Guerra a Treviso, è proprio un'occasione memorabile. Infatti è stato un grandissimo risultato quello di poterla aver avuta qui nel nostro territorio. Diceva sindaco, c'è qualche preoccupazione soprattutto per le persone, per i cittadini che risiedono in città, che quindi inevitabilmente insomma qualche disagio lo dovranno sopportare, non fosse altro insomma per i parcheggi, per la viabilità. Abbiamo sentito nei giorni scorsi appunto che cosa ne pensano i trevigiani. Sentiamo un po' se resteranno a casa, se invece c'è anche qualcuno che preferisce già dal giovedì allungare il weekend, magari approfittando anche delle scuole che saranno chiuse per fare un ponte. Sentiamo. A Dunata degli Alpini, resta a Treviso o scappa dalla città? Penso che rimarrò in città. A goderseli? A godermeli, certo. A Treviso penso per ora. Andrei a vedere com'è la città con gli alpini? Penso di sì, sì. A Treviso. A godervela? Sì, certo. Anche se ci sarà tanta confusione? Mi piace la confusione. Io me ne vado. Per evitare il caos? Per evitare il caos. Mio marito resta perché è stato tenente degli alpini, per cui lui se la godrà tutta.
Non le dispiace perdersi un evento storico, insomma, per la città? Ho vissuto già quello precedente, ho fatto anche quello di Padova, per cui no, questa volta vado via. Resto a Treviso. Anche se ci sarà confusione. Forse non andrò in giro, però mi ricordo l'altra che mi è piaciuta moltissimo. Lasciamo perdere. Perché è già preoccupata per i disagi? No, è che ogni 5 minuti chiudono la città perché passa il ciclismo e quindi... Quindi lei se ne va? No, non so, no, non me ne vado, però vedrò di fare altrimenti. Penso che mi fermerò. Perché andrò via? Bisogna coglierli con un certo entusiasmo, non andare via. È chiaro che ti creano qualche disagio, però insomma è importante. Sì, gli alpini. L'ho vissuta 2 volte, sia a Udine che a Treviso, tanti anni fa, è spettacolare, dovete venire. Vale la pena restare? Assolutamente, assolutamente, è meraviglioso. Allora, generale, tra favorevoli e contrari, qualcuno che magari teme ci siano troppi disagi, però insomma alla fine la grande maggioranza delle persone preferisce non perdersi questo spettacolo, che del resto non arriva proprio tutti gli anni. Questo è un evento unico, è diciamo, il messaggio annuale che l'Associazione Nazionale Alpini dà non solo agli alpini associati, ma a tutta l'Italia, a tutta, diciamo, la popolazione. Il sistema della gestione della dunata chiaramente richiede una preparazione e comporta anche dei disagi, però io almeno nelle adunate a cui ho partecipato si è visto che la gente, quando la dunata è finita, dice: quando è che tornate la prossima volta? Questo l'hanno detto a Bolzano, l'hanno detto a Pordenone, l'hanno detto a Piacenza, perché si è creato un clima di festoso, di gioia, di allegria, di stare insieme. Non è una goliardata, non è una festa di carnevale, perché l'Associazione Nazionale Alpini è un'associazione d'Arma che rispetta certi valori, e quindi pur nel piacere di stare insieme, di trovare i vecchi amici, i compagni che hanno vissuto i 20 anni insieme nelle caserme, o anche adesso abbiamo gli amici degli alpini, cioè persone che condividono i valori dell'associazione pur non avendo prestato servizio militare negli alpini, e tutto questo crea un clima, diciamo, gioioso e che fa piacere alla gente, anche a chi non è alpino e a chi non ha fatto il servizio militare. Ecco, tra l'altro ne parlavamo proprio prima di entrare in studio, ormai l'età media, diciamo, degli alpini si sta anche alzando, non essendoci più la leva obbligatoria, per cui anche il clima delle persone che partecipano alla dunata è più tranquillo rispetto a quello che si poteva avere qualche decennio fa. Esatto, infatti è stata non soppressa, è stata interrotta la leva, e quindi chiaramente, non avendo quel ricambio e quella facilità di avere gente nuova, i nuovi ventenni, chiaramente l'età media si sta alzando, quindi avremo una media, ormai si può aggirare dai 50 anni in su, mediamente 40-50 anni, anche forse più, e quindi si tratta anche di gente molto più, pur amando la festosità della dunata, più pacata, seria. Sono tutti padri di famiglia, se non sono padri di famiglia sono anche nonni, e quindi chiaramente nell'allegria, nel piacere di trovarsi assieme ci sarà una compostezza che c'è sempre stata in tutte le nostre adunate. Ecco, Sindaco, quindi sicuramente una grande festa, quella che coinvolgerà Treviso, una grande festa alla quale però avete voluto proprio porre anche dei paletti, c'era la famosa ordinanza vietati i trabicoli, i birocci, proprio affinché tutto si svolga nella maggiore tranquillità e serenità possibile. Proprio per quello che diceva il generale, cioè la Dunata degli Alpini è una festa di un'associazione d'Arma che fa proprio l'orgoglio di appartenenza il senso più forte. Ecco, lei ha il suo cappello qui davanti, lei cappello, è un alpino. Infatti è una cosa di cui sono orgoglioso, e sicuramente la Dunata è un momento in cui si rivivono i momenti belli passati con gli amici, è un momento bello in cui si rivive la positività di una vera comunità. Gli alpini sono una delle poche vere comunità dove c'è un senso di appartenenza fortissimo, e questa è una cosa contagiosa. Io mi ricordo la dunata del 94, io sono partito
per il servizio militare nel 95, quindi ho vissuto la Dunata di Treviso del 94 non da alpino, ma ho un ricordo incredibile, bellissimo della città in quel periodo. Poi proprio perché, come diceva il generale, la Dunata è un caos organizzato e nella sua organizzazione, io uso una parola che sembra strana, ma ha una sua sobrietà e un suo stile. I biroci, cosiddetti biroci, queste cose che assomigliano di più a una carnevalata che alla Dunata degli Alpini, sono oggettivamente pericolosi e molto spesso sono mezzi non autorizzati, mezzi che non hanno la possibilità di circolare. Ecco, noi d'accordo con l'ANA, e mi fa molto piacere che l'ANA abbia fatto una campagna no ai biroci alla Dunata, noi l'abbiamo accolta come amministrazione, riteniamo che sia un divieto che serva per amplificare la gioia di stare insieme, il fatto di vivere la Dunata tutti insieme prendendo l'aspetto positivo e far sì che la Dunata sia un ricordo fantastico per gli alpini e per i cittadini che le vivono. Ogni tanto qualche biroccio faceva un po' saltare questo equilibrio e penso che sia giusto che non ci siano alla Dunata. Ecco, al di là diciamo di trabicoli, birocci, il clima internazionale purtroppo che stiamo vivendo impone che soprattutto a fronte di manifestazioni che richiamano un così alto numero di persone ci sia un occhio di riguardo particolare alla sicurezza. In questo senso avete avuto degli incontri con la prefettura, la questura, come si sta preparando Treviso a questo? Abbiamo la conoscenza. Siamo in rapporto con le autorità che devono garantire questo, sappiamo che si sta lavorando, penso anche il Comitato Organizzazione Adunata con chi deve garantire la sicurezza, quindi prefetto, questore, e siamo certi che sarà tutto fatto all'insegna della massima sicurezza e tranquillità. Ecco, in questo senso ci sono degli incontri periodici in questura, in quanto la questura è responsabile dell'ordine pubblico e quindi con tutti gli aventi causa, e soprattutto il problema che ha preoccupato e che preoccupa inizialmente è l'afflusso e il deflusso, quindi ci sarà un afflusso sulle autostrade da Treviso Nord, Treviso Sud e di pullman, macchine, insomma in maniera, soprattutto la domenica, perché non dimentichiamo che il Triveneto dà il maggior numero di alpini iscritti all'associazione e quindi verosimilmente la gran parte degli alpini arriveranno tra il sabato notte e la domenica. Chi non è già stanziato qui è alloggiato negli accampamenti che sono stati predisposti, e quindi ci sarà sicuramente un problema di traffico. Poi per quanto riguarda l'interno della città, Treviso rispetto ad altre città è abbastanza felice, in quanto essendo circondato da mura le porte sono quelle e di lì non si entra, insomma non è che ci possono essere imprevisti di macchine o camion, come è successo ad Asti per esempio, che ci siamo trovati durante la notte un tir proprio vicino alla tribuna che non eravamo riusciti a bloccare, abbiamo dovuto, diciamo, con la polizia cercare di mandarlo via. Quindi in questo senso diciamo Treviso è una città fortunata in quanto è più facilmente controllabile. Proprio è facilmente controllabile avendo le porte. Diversamente da altre città, e anche Trento prossimamente avrà queste difficoltà da coprire. Ecco, ci fermiamo ora per qualche istante di pubblicità, restate con noi, tra pochissimo nuovamente in studio per parlare della Dunata degli Alpini. A tra poco. e 10, rieccoci in studio, stiamo parlando di Adunata degli Alpini, di tutti gli eventi, le manifestazioni in programma per questo evento che richiamerà centinaia di migliaia di persone a Treviso e nella sua provincia dal 12 al 14. In generale sono davvero molti gli eventi che vengono organizzati, oltre all'evento clou naturalmente, certo, che è la sfilata in programma per la giornata di domenica. Beh, come tradizione militare qualsiasi cerimonia inizia con un'alzabandiera, quindi un onore alla bandiera italiana, che è doveroso in
tutto quello che noi facciamo, non solo come per chi è militare in servizio, ma anche in ambito associativo. Del resto voglio dire, vi scusi se la interrompo, la provincia, l'intera provincia di Treviso è un tripudio di tricolori, già da una ventina di giorni la Marca è tappezzata di bandiere dell'Italia. Sicuramente, però l'atto solenne sarà quello che dovremo fare e quindi ci sarà questo alzabandiera multiplo, perché avremo la cerimonia principale a Treviso, tuttavia con un maxi schermo cerchiamo di riuscire a fare in maniera che si possa vedere Montegrappa, Fagarè, Isola dei Morti e Nervesa della Battaglia, in maniera che ci sia una contemporaneità delle 4 sezioni che faranno un alzabandiere contemporaneo in quelli che sono i simboli della nostra patria. E chiaramente questi simboli sono anche una memoria ai caduti che noi vogliamo ricordare, quindi sono atti doverosi che noi facciamo sempre, quindi non è per la donata nazionale, ma qualsiasi cerimonia, per piccola o grande che sia, l'alzabandiera e gli onori caduti sono un classico che dobbiamo fare assolutamente. Poi le altre attività sono attività che mai penso che siano già state divulgate abbondantemente. Ci sarà di importante l'arrivo della bandiera di guerra del 7° Reggimento Alpini e il venerdì, prima dell'alzabandiera, c'è un'attività che diciamo esula un po' da quello che è la donata stessa organizzata dal COA, ma è un qualcosa che ha organizzato la sezione di Treviso in maniera individuale, che è un concerto d'archi nella chiesa di San Nicolò il giovedì sera alle 8:30. Come si chiama? Il gruppo d'archi Veneto, patrocinato dal Comune e dalla sezione di Treviso, si esibirà nel Requiem di Mozart. Quindi tutti i cittadini di Treviso sono invitati. Sarà un ingresso libero, un evento dedicato ai trevigiani. Solo ai trevigiani, diciamo. Poi chiaramente chi c'è, l'ingresso è libero, la chiesa mi pare che abbia una capienza abbondante, quindi chi può vada ad assistere a questo concerto. Poi chiaramente gli altri eventi clou sono quelli del sabato e la domenica, la cittadella militare, le opere che sono state fatte e poi la sfilata finale della domenica. Ecco Sindaco, gli alpini lasciano comunque sempre un segno nella città che li accoglie, un segno diciamo che andrà anche oltre quelli che sono i 4 giorni della Dunata. Nel caso di Treviso in che cosa si concretizza questo messaggio, insomma, che rimarrà, e non solo messaggio ma anche un qualcosa di concreto? Gli alpini, si dice che gli alpini lasciano il posto in modo migliore di come l'hanno trovato, ed è veramente così. Lo lasciano sia dal punto di vista della pulizia, sembra incredibile, ma dopo le adunate le città non sono sporche, questo è anche merito sicuramente dei servizi di pulizia ma anche degli alpini. Gli alpini regaleranno alla città una pulizia del tratto delle mura, come anche nel ricordo di quanto avevano fatto nel 94, e poi metteranno a posto con tinteggiature e vari lavori anche dei diversi plessi scolastici, lavoreranno nei quartieri, quindi un riscontro tangibile della loro venuta e un ricordo, poi un miglioramento del posto che hanno trovato che rimarrà a ricordo di questi 3 giorni di celebrazione. Ecco, veniamo a quello che sarà l'evento clou della manifestazione, la sfilata in programma domenica. Generale, ce lo stanno chiedendo tanti, soprattutto i bambini, i muli ci saranno o no? I muli ci saranno. Chiaramente la sezione di Vittorio Veneto, che tradizionalmente è quella che ha iniziato tramite un vittoriese a mantenere questi animali, ci sarà. Ci sarà l'unico militare, chiamiamolo non in servizio, in pensione ormai, che è Iroso. Ecco, allora la interrompo subito perché noi il mulo Iroso siamo andati a conoscerlo ieri. Vediamo quindi il servizio su questo animale che è l'ultimo rimasto. Vediamo.
Natale nel 1979, nome di battaglia Iroso dall'anno di nascita, come usava nei reggimenti alpini. Iroso da cappella maggiore è l'ultimo mulo ad aver prestato servizio di leva. 38 anni, ma per un mulo siamo al secolo di vita. Trascorre le sue giornate in questa azienda di Anzano, coccolato dal proprietario Antonio De Luca, che lo ha salvato dal macello, e dagli alpini del reparto Salmerie di Vittorio Veneto. Ricordo ancora l'acquisto De Luca, che nel 92 e poi nel 93 acquistò 13 muli alpini, salvandoli da morte certa. Da alpino ho salvato questi muli per un aiuto che ho un'azienda boschiva, forestale, per l'esbosco del legname, eccetera, eccetera, e ne ho comprati e salvati 13. Fa quasi capricci da stare il buon Iroso, che da anni ha appeso il basto, il carico di viveri e artiglieria, dai 50 agli oltre 100 kg al chiodo, e si gode il riposo dei giusti tra questa stalla dove vive con 5 altri muli alpini e il bosco del Cansiglio dove trascorre l'estate. Cieco e senza denti, è nutrito con uno speciale mangime fatto arrivare solo per lui dal Piemonte. Ha combattuto tante battaglie Iroso. Tutto si portava, le ruote del cannone, la paglia, il mangiare, il bere, tutto quello che serviva in coso, che serviva sulla trincea, insomma, capito? Iroso è suo compagno ormai da 3 decenni? Sì, Iroso è venuto qui nel 92, dal 92 in poi siamo rimasti sempre insieme. Alberto Zanette lo cura e lo segue e con Iroso ci parla. Ci parlo perché lui capisce, perché alla mattina quando noi veniamo qua per darla a mangiare si fa il nome di Iroso alza la testa e arriva subito in stalla per mangiare. Pensa un po' che intelligente che è. Un monumento questo mulo. Iroso è l'ultimo mulo militare riconosciuto in Italia, tuttora vivente, 39 anni. È un'icona che rappresenta il profondo rispetto che gli alpini hanno per questi animali, anche perché incarna le sofferenze che questi animali hanno condiviso con i nostri nonni. L'obiettivo è portarlo a maggio alla Dunata di Treviso con tutte le cautele del caso e con permessi speciali per farlo tornare a casa la sera. Il proprietario su Iroso è chiaro. Vediamo gli ultimi giorni, faccio venire qua un veterinario, non mi accontento di uno, faccio venire un altro, se ce la fa andare a Treviso. Perché questo è importante, perché non vorrei che sia Treviso l'ultima meta per Iroso. Iroso deve ritornare a casa e andare avanti ancora. Ecco, allora ci auguriamo naturalmente che non sia ovviamente l'ultima meta, ma ci auguriamo tutti di poterlo vedere Iroso a Treviso. Sicuramente De Luca ha una passione per questi animali e l'ha trasmessa a tutto il reparto Salmerie, perché se non ci fosse stato De Luca difficilmente avremmo avuto un reparto Salmerie ancora in ambito associativo. E quindi questo è un onore e merito di De Luca, che mantiene nelle sue proprietà, in una scuderia preparata ad hoc, questi muli. Ecco, stavamo parlando della sfilata, quindi state organizzando nei minimi dettagli. Gli alpini sfileranno in fila per 7, se non sbaglio, 7. Mi sembra, no. Per 7, per 8? Per 8. Quindi si è dovuto anche aggiustare qualche tratto del percorso. Treviso, insomma, sappiamo, ha un centro che è abbastanza piccolo, alcune strade sono un po' strette, quindi diciamo, magari... ci saranno 2 momenti di sfilata, l'arrivo della bandiera di guerra in cui si arriva in Piazza dei Signori e chiaramente lì si sfilerà per la parte più storica di Treviso. La domenica invece, sfilando all'interno delle mura, quindi ci sarà la possibilità di avere uno spazio maggiore e quindi la sfilata dovrebbe scorrere in maniera più veloce, diciamo, e da avere meno problemi. Forse ci sarà l'ammassamento, non credo che creerà nessun problema, perché nella piazza del mercato, in piazza come si chiama? Burchellati, lo spazio c'è, è tutto organizzato. Per lo scioglimento vedremo, abbiamo già organizzato in maniera che le varie sezioni possano sciogliersi su strade differenti, in maniera tale che il deflusso, creare un ingorgo che non in si uscita, crei un tappo, insomma. che non si crei, insomma, che si possa sfilare celermente verso la stazione oppure tornare indietro, dipenderà dalla gente, perché dobbiamo dimenticare che all'inizio
diciamo, la sfilata inizia alle 9 e quindi è tutto facile perché davanti non c'è nessuno e quindi le prime sezioni che sfileranno non avranno difficoltà, ma quando si arriva verso le 11, mezzogiorno, che quelli avanti magari tornano indietro, non vanno via subito e così via, quindi bisogna essere un po' rigidi nel invitare la gente a lasciare la strada libera, gli alpini stessi che sfilano a lasciare la strada libera per poter defluire in maniera celere. Ecco Sindaco, in questo senso arriveranno rinforzi per la polizia locale, proprio per far sì che ci sia un supporto ad aiutare la polizia locale di Treviso in questo compito che sarà sicuramente molto complesso. Beh, un compito importantissimo, la nostra polizia municipale sta lavorando bene, abbiamo chiesto aiuto e rinforzo a tutti i comuni contermini, sicuramente anche a tutti i comuni che hanno organizzato la dunata, ad altri comuni, anche il comune di Padova manderà dei vigili a supporto, polizia municipale a supporto, poi abbiamo tutta la protezione civile, la protezione degli alpini, quindi ci sarà un servizio d'ordine a garanzia degli alpini e dei cittadini assolutamente imponente. Ci teniamo proprio che questa sia una dunata fatta bene, come ci piace fare da queste parti. Esiste un'organizzazione interna nostra che si chiama SON, Servizio d'Ordine Nazionale, che è quello che gestirà materialmente l'afflusso e il movimento della gente che sfila. Questo lo gestisce sia il venerdì sia il sabato in tutte le nostre manifestazioni. Questi volontari, chiamiamoli, che sono 150 volontari, che ormai sono addestrati perché partecipano a tutte le manifestazioni o in massa o in maniera ridotta, dipende se si tratta di una manifestazione nazionale oppure di una manifestazione a carattere regionale, e quindi sanno come muoversi, come invitare la gente, gli alpini intendo dire, a fare in maniera che la sfilata possa avere un certo ordine, insomma. Certo, in questo senso, Sindaco, c'è stato anche un accordo con la MOM proprio per evitare che la gente ingorghi le strade di accesso e in uscita poi quando sarà terminata la manifestazione, per l'utilizzo e per l'incentivo dell'utilizzo del mezzo pubblico. Sì, è fondamentale l'utilizzo dei mezzi pubblici, perché sicuramente, visto la mole il gran numero di persone che affluirà nella città di Treviso, sarà necessario utilizzare il trasporto pubblico, quindi ci sarà la possibilità con un prezzo convenzionato, un biglietto convenzionato, di utilizzare i trasporti, altri saranno messi a disposizione dell'organizzazione degli alpini, quindi in quei giorni penso che il modo migliore per muoversi sia o la bicicletta o per chi può andare a piedi nelle vicinanze di Treviso, chi si deve muovere da luoghi esterni, a utilizzare i mezzi pubblici. La MOM, devo dire, che sta facendo degli sforzi molto importanti per garantire una copertura capillare. Stiamo anche nei prossimi giorni, insieme al Presidente della Provincia Stefano Marcone e all'assessore regionale, avremo degli incontri per proprio approfondire questo servizio e renderlo ancora più utilizzabile da tutti i cittadini. E le ferrovie anche. Anche le ferrovie ci saranno dei treni speciali, esatto. Anche nella notte, no? Mi sembra fino alla mezzanotte. Verranno incrementati i treni. Il tempo a nostra disposizione è praticamente terminato. Velocissimi, 20 secondi a testa, un appello che fate ai trevigiani e a tutte le persone che verranno ad assistere a questo evento. Generale. Quello che posso dire è un evento importante non per l'associazione soltanto, ma per tutta la nostra comunità. L'associazione è fatta di volontari, che i volontari sono cittadini normali, cittadini che vivono la realtà di tutti i giorni, e quindi dico a tutti i trevigiani: accogliete questi alpini, sono gente come tutti i cittadini del mondo, e quindi sarà sicuramente un bel evento se tutto andrà come noi abbiamo predisposto. Sindaco. Anch'io un invito, un caldo invito ai trevigiani di vivere l'eccezionalità di questo evento degli alpini, lasciarsi cullare da questi 2 giorni, che sicuramente sono 2 giorni diversi dalla routine, ma sono 2 giorni che, se vissuti insieme agli alpini, battendo allo stesso ritmo degli alpini, con passione e voglia di stare insieme, saranno dei giorni indimenticabili. Quindi un invito a godersi queste giornate importanti di comunità e di celebrazione del centenario della Grande Guerra.
Ecco, chiudiamo quindi la puntata di oggi con questo invito. Un ringraziamento al sindaco Giovanni Manildo e al generale Genovese per essere stati qui con noi. Noi ci vediamo la prossima settimana. Arrivederci. Grazie.